Ciao tesoro, eccomi qui a scriverti come tutte le notti chiuso in questa stanza buia illuminata solo dalla luce blu di questo vecchio monitor. Da quel 9 febbraio, giorno in cui ti scrissi per la prima volta, sono passati 4 mesi nei quali grazie a te ho ritrovato il senso della mia vita. Ho ritrovato la voglia di scrivere, la forza di amare. Maggio. Di tutti i miei sogni resta solo la speranza. Hai deciso di chiudere la nostra storia senza parlare, chiusa nei tuoi silenzi, nascosta dietro al tuo passato, senza ascoltare. Ancora una volta cerco di capire e di farti capire, ancora una volta le mie parole cadono nel vuoto di un silenzio interminabile. Ancora una volta i tuoi sguardi mi feriscono, ancora una volta cerco un contatto mai trovato. Continuo a non credere che sia finita, mi ripeto che devo farcela, non so come, ma devo farcela. Voglio chiederti scusa per aver cercato di abbracciarti questa sera usciti dal nostro ufficio, tentando un ultimo gesto disperato. Tutto sembra un incubo interminabile. Vorrei svegliarmi improvvisamente al tuo fianco, guardarti dormire, accarezzarti il viso e accorgermi che tutto questo non è altro che un brutto sogno. Ho passato lunghe notti insonni pensando a noi, anche se mi trai del matto e dell'ossessivo, sono ormai convinto che tu abbia un'altra persona con cui dividere i tuoi sogni. Forse sono stato sfortunato. Forse ti ho conosciuta alla fine di una storia che, senza successo, hai cercato di lasciarti alle spalle. Forse una storia nata lì, in quei luoghi nascosti nel mistero della tua vita, dove corri ogni sera appena puoi, o lì, tra le mura di quella stanza dove ci siamo conosciuti. Forse tutto questo non è vero, è solo frutto della mia immaginazione, un buon soggetto per un triste cortometraggio, corto come la nostra storia. Il nostro incontro, le serate passate a cena insieme o quei momenti di rara gioia in cui ci tenevamo la mano stretti per il freddo su una panchina al centro di Roma, ignorando il mondo intorno a noi. I tuoi messaggi nel cuore della notte, il desiderio nascosto di fare l'amore, i miei sogni. Sogni di uno stupido uomo insignificante dai modi maldestri e sgangherati, professore e pessimo allievo di se stesso. Uomo dai tanti pensieri, che si nasconde dietro un'emozione, che si sofferma a guardare il profilo del tuo viso, che parla, parla, vomita parole, che vorrebbe fermare il tempo per impedire che il mondo gli crolli addosso insieme alla consapevolezza di aver perso la persona più importante della sua vita. Non capisco più nulla, non capisco più nulla. Non so più qual è la verità, cosa è giusto e cosa è sbagliato. Vorrei soffrire di una qualsiasi bugia che della fine di un amore senza giustificazione. Non so più chi sei. Non riesco più a fidarmi di te e delle tue parole. Nella mia mente restano i tuoi occhi mentre lentamente svaniscono i contorni del tuo viso. Resta la dolcezza di una carezza ormai lontana, la sensazione di calore nel sentire le dita delle tue mani scivolare lentamente sul mio viso. La gioia di accarezzarti e stringerti a me in un abbraccio che avrei voluto fosse infinito. Restano i ricordi del suono gentile della tua voce, con il ricordo di un paese lontano che con il passare del tempo svanisce, ma ha lasciato indelebili nella tua mente colori, suoni, aromi, odori. Restano le sensazioni senza tempo, i ricordi di un momento come in una fotografia in bianco e nero che il tempo pian piano ingiallisce e consuma. Restano solo ricordi che un giorno racconterò come la storia d'amore di un vecchio amico. Restano le parole scritte di getto in una stupida email che finirà per rimbalzare nascosta da un disco rimovibile all'altro. Resta il dolore di questi ultimi giorni e la tua decisione di non tornare mai indietro. E resta l'ipocrisia di chi ha sempre ragione e mai torto, di chi non si mette mai in discussione, di chi non vuol capire, di chi non vuol sentire. È tardi, ho sonno, sono stanco. Domani sarà dura incontrarti ancora una volta e lavorare con te. Averti al mio fianco mentre continuo a chiedermi il perché di tutto questo, ora che insieme sognavamo lo stesso tetto, lo stesso letto, gli stessi sguardi. Perché sono ancora qui a scriverti? Non sei mai stata la mia compagna, non sarai mai mia amica, non sarai mai parte della mia vita, sei falsa, opportunista, ti odio. Ti odio con tutte le mie forze, ma continuo a sperare, non so più cosa. Torno a leggere qualche passo di Wilde cercando di allontanare i miei pensieri da te mentre confondo i tratti del tuo carattere con quelli di Dorian Gray. Pensieri confusi affollano la mia mente come centinaia di persone affollano Piccadilly in un freddo autunno londinese. La luce soffusa di una vecchia lampada illumina la mia poltrona. Lentamente torno alla realtà mentre il fumo di una sigaretta, ormai consumata senza essere fumata, come la nostra storia, sale lento, come inghiottito dall'oscurità che mi avvolge intorno.
Addio. Passione, anche se il mondo non ci vuole bene, anche se siamo stretti da catene e carne da crocifissione. Stesi al sole di mille primavere, senza il ricordo di questa prigione, di un tempo lontano ormai.